Sirmione Non l'abbiamo preso Ma noi anche è un edificio gigantesco E poi Le ruine di quello che è il basamento Questa è la cassola E non spazzete le vacanze mai dal bordo della barca eh E adesso stiamo a capire le cedro breggi Quindi sottate e non si le dimenticate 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 E' il problema C'è un armono di 1277 C'è un armono di 1277 C'è un armono di 1277 Il cao a dice Il corso fino a Domenico Qui si erano Qui si erano Grazie a tutti.